Peggy 18 Ah ah Napoleone Non hai affatto l'aspetto di un rivoluzionario Il cappuccio Però è un po' sinistro se posso dirtelo A volte è dura ricordare quanto la vita fosse facile Prima che il mondo cambiasse Lunga vita alla rivoluzione Ora la gente muore di fame per le strade E quelli con la volontà di reagire sono stati imprigionati O peggio Dove sono? All'inferno Non ce ne andremo se non con le maionette Fuoco La mia vita di un tempo non esiste più Mo padre era un assassino Arno E con lei il mondo che conoscevo Padre Ha dato la vita perché l'umanità fosse libera Sei pronto a compiere la via dell'acqua È pronto Alzati, assassino In mezzo alla violenza Il mio voto è stato registrato, Gran Maestro Il re morirà In mezzo al caos Di onorare la sua memoria Troverò giustizia Non importa a che prezzo Per questo sono entrato nella confraternita Per vendicarti Riccardo Per redimermi Signor Maximilian de Robespierre Io non parlerò Marchese de Salle Mi hai usato Quindi è reciproco Tu sei l'unico che può salvare la confraternita Noi possiamo insieme E per stanotte Elisa Vuoi proteggermi? Voglio aiutarti Ottimo lavoro, amico mio Se non hai lo stomaco per questo Allora non mi servi Siamo stati traditi dall'interno Cospirazione Intrigo Ora tocca a me